ciao Twinkle cos'hai lì? oh vuoi fare un disegno? che bella idea! cosa vuoi disegnare per primo è il lago? è molto bello Twinkle giusto il lago è blu e poi? bel lavoro Twinkle il tronco dell'albero è marrone ma non è proprio così che dovrebbe essere manca qualcosa esatto le foglie dell'albero sono verdi così va molto meglio ma manca ancora qualcosa cosa potrebbe essere? hai indovinato Twinkle è ovvio le mele sono rosse brava hai fatto un disegno cosa succede? cosa c'è che non va Twinkle? oh ho capito non hai potuto usare il tuo colore preferito il giallo ma Twinkle lo vedo qualcosa di giallo pensaci Twinkle pensa a cosa c'è di giallo esatto Twinkle tu sei gialla brava Twinkle che bel disegno che hai fatto ciao Twinkle givello no ah è FF